Andiamo a vedere come creare una versione alternativa della collezione Navy Chic, collezione che richiama colori oltremare rivestendoli di preziosi riflessi iridescenti. Crea una base luminosa applicando Matic Stilo 004, è un ombretto in stilo che crea un effetto di colore molto luminoso con una lunghissima tenuta. Dopo aver creato la base luminosa con il Matic Stilo, prendo ora il Vamp Compact Eyeshadow Palette, una palette con 5 ombretti nella formula Vamp, quindi colore puro, scrivenza assoluta. Parto ora applicando il blu scuro. Applico ora l'Azzurro Cielo. Prendetelo nell'interno dell'occhio vicino al condotto lacrimale. Applico ora l'Azzurro più acceso su tutta la palpebra mobile e lungo la rima ciliare inferiore. けれccolo Rima Grazie a tutti. Con lo stesso Matic Stilo usato per la base di questo Makeup Occhi vado a intensificare il punto luce vicino al condotto lacrimale. Applico sulle ciglia superiori e inferiori il mascara Vamp Blue. Applico ora il Matic Stilo nel colore dorato partendo sotto le sopracciglia e risalendo sullo zigomo. Applico ora sulle gote l'Ecadol Blush in crema in una tonalità aranciata donando colore in trasparenza. Sulle labbra applico Miss Pupa Velvet Matte rossetto completamente opaco dalla lunga tenuta. Come vedete il rossetto ha un colore molto intenso però io in questo caso ho deciso di stemperarlo con il polpastrello per ottenere un colore più tenue. Per completare il look applico Lasting Color Gel in un bellissimo blu navy e come Nail Ascent un colore corallo in una speciale versione matte. Ecco realizzata una versione alternativa della collezione nevi chic.